Musica Musica Dosso occhi 80, sinistra 80, sinistra 4, 30, sinistra 3, 50 Musica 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 Sinistra 80, subito per dosso occhi 40, staglia sinistra, il sdosso 80, destra, sinistra ancora 30, sinistra 5, Sinistra 3. Sinistra 5. 100. Sinistra 5. 50. Sinistra 5. Sinistra 4. Sinistra 5. Subito giù dopo. Sinistra 5. Sinistra 5. Sinistra 5. Sinistra 5. Sinistra 5. Sinistra 4. 50. Destra 80. Sinistra 5. 100. Sinistra 5. 80. Sinistra 5. Destra più de 50. Destra 3. 50. Destra 5. destra 5, star 4, chiude destra 5, enti dorso sinistra 100 destra 5, 30, destra 5, sinistra 5 lunga lunga, destra 5, 40 sinistra 4, 2 tempi, d'occhio destra 2 più sinistra 5 destra 3, 30, sinistra 5, destra 4, c'è imbocata sinistra 2 meno, 30, destra 40 sinistra 4, destra 3 sinistra 4 sinistra 5, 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 sinistra Grazie.